saranno come pilastri di giustizia per mostrare la sua gloria al mondo. Posizionati al di sopra. Ricostruiranno le antiche rovine. Rialzeranno i luoghi desolati del passato. Restaureranno le città devastate. I luoghi abbandonati da generazioni. Le nazioni per eredità. Le estremità della terra in possesso. Empower 2026. Potenziati per agire con autorità spirituale. Alleluia, alleluia. Buongiorno. Buongiorno, buongiorno. E chi è qua per la prima volta? Alza le tue mani per favore. La prima volta. Grazie, facciamo un applauso, benvenuto. È il tuo papà Matteo? Seja bem-vindo. Muito bem-vindo. C'è anche la sua mamma? Ah, la nonna è con già. Ah, sì. Bene ragazzi, questa parola che Veronica ha condiviso con voi c'entra praticamente 100% con quello che io predicherò stamattina. E vedi come lo Spirito Santo fa le cose, perché Lui parla a ognuno di noi, indipendente della nostra storia. Pre-teens, se è qua per favore con zio Robby. Lui insegnerà qualche cosa di jiu-jitsu per voi oggi, alleluia. Ecco. Io stavo parlando della parola. Siamo nella chiesa, parliamo della parola. Alleluia. E stavo dicendo che quello che Veronica ha condiviso c'entra con quello che io predicherò stamattina, perché da un tempo già che io leggendo gli articoli, leggendo qualcosa su internet, leggendo o vedendo cosa succede nella Chiesa cristiana mondiale, lo Spirito Santo sempre mi alza le orecchie per un argomento: le ferite. E oggi quello che allontana i cristiani della Chiesa sono i feriti, ma i feriti che non sono guariti, feriti che tante volte i cristiani non hanno il coraggio di cercare la guarigione, perché tante volte Gesù, per guarire una ferita, lui fa sanguinare, perché vuole pulire, vuole tornare quella ferita una cicatrice. E parlerò un po' di questo oggi. Il titolo della mia parola è Ferite che guariscono. In Giovanni 4,16 questo passo ti racconta di un incontro che Gesù ha avuto con una donna samaritana. E la storia ci racconta che a quel tempo i samaritani erano nemico dei giudei, ossia non parlavano tra loro. E lì era una donna. Era ancora peggio, perché una donna non poteva mai parlare con un uomo sconosciuto. E la storia avviene, Gesù, c'è questa narrativa, e nel versetto 16 dice così: Egli gli disse, Gesù, va a chiamare tuo marito e vieni qua. La donna gli rispose, non ho marito. E Gesù, hai detto bene, non ho marito, perché hai avuto 5 mariti. E quello che hai ora non è il tuo marito. Ciò che hai detto è vero. La donna gli disse,
Signore, vedo che tu sei un profeta. Nel versetto 28 continua. La donna lasciò dunque la sua secchia, se ne andò in città e disse alla gente: venite a vedere un uomo che mi ha detto tutto quello che ho fatto. Non potrebbe essere lui il Cristo? E un altro passo, Marco 5,18. Questo racconta la storia di Gesù in Gadara, quando lui guarisce quello ragazzo posseduto. Mentre Gesù saliva sulla barca, dopo che ha successo la guarigione, tutti quanti, Gesù sale sulla barca. L'uomo che era stato indemoniato lo pregava di poter restare con lui. Ma Gesù non glielo permise e gli disse: va a casa dai tuoi e racconta loro quanto il Signore ha fatto per te e come ha avuto misericordia di te. Egli se ne andò e cominciò a proclamare nella Decapoli tutto quello che Gesù aveva fatto per lui, e tutti ne erano meravigliati. Amen, Signore, grazie. Grazie, papà, per questa mattina. Grazie, Signore, perché tu già hai parlato così tanto con noi oggi, Signore. Grazie perché la libertà del tuo Spirito Santo è in mezzo a noi stamattina. Signore, io ti prego, papà, apri il nostro cuore. Apri, Signore, le nostre orecchie spirituali e tutto quello che tu vuoi dire, tutto quello che tu vuoi insegnare, tutto quello che tu vuoi, Signore, per ognuno di noi qua, Signore, che noi possiamo sentire di una forma veramente profonda. In nome di Gesù. Amen. Alleluia. E che cosa hanno in comune questi due passi, queste due storie? Entrambi raccontano storie di persone in cui la vita è completamente trasformata dopo questo incontro con Gesù. Persone con passato difficile, segnato da rifiuto, peccato, dolore, traumi, feriti emotivi e mancanza di speranza. La donna samaritana era disprezzata dalla società. L'indemoniato di Gadara viveva isolato, prigioniero del suo dolore. Ma quando incontrano Gesù, tutto cambiò. E è su questo argomento che voglio parlare oggi, sulle nostre ferite. Perché tutti noi abbiamo una storia. Per arrivare fino qua oggi, tutti noi abbiamo un passato. Tu sia nato in una famiglia credente, tu sia nato in una famiglia non credente, tu sia nato in una famiglia disconnessa, non importa. Tutti noi abbiamo passato, o meglio, abbiamo un passato. E le nostre ferite possono ferire altre persone, oppure possono guarirle. Tutto dipende da ciò che facciamo con essi. Quello che Veronica ha detto oggi sulle nostre storie, sulle nostre ferite, sulle nostre emozioni, dipende di quello che noi facciamo con quello che hanno fatto con noi. Se noi siamo lì cibando le ferite, se noi siamo lì caduto in quello mare, possiamo dire, di emozioni, certamente noi feriremo altre persone. La parola ti dice che il cuore parla, la bocca parla di quello che il cuore è pieno. Quindi, se noi abbiamo nel nostro cuore questa amarezza, se noi abbiamo in questo nostro cuore le ferite di orgoglio, le ferite di debolezze, di tradimento, di tante altre cose, certamente noi useremo quello
per ferire altre persone. E le ferite possono essere causate di tante forme. Parole di maledizioni, parole che ti portano in sicurezza, di disapprovazione, tradimento. E tutto questo puoi lasciare con cui il tuo cuore si chiude. E sai che un buon guerriero si riconosce dalle sue cicatrici. Quando vediamo una persona che è piena di cicatrici, ma che riesce a stare ancora nella strada giusta, possiamo dire, quello è un vincitore. Ha superato. Perché il problema della nostra vita non è essere ferito. Il vero problema è continuare ferito. Perché la vita ferisce, ma solo Dio può guarire. La vita ti ferirà. La vita ti ferirà. Quando dico la vita, dico le persone. Quello che è vicino a te. Più presto, più tardi, arriveranno con un coltello. A volte senza volere, senza sapere che tu hai una situazione in quell'area e ti diranno le parole dure. Noi, brasiliani, siamo un popolo passionale. Sudamericani, mi sa, che siamo tutti un po' così. Quando siamo arrivati qua in Italia, per me la cosa più difficile era affrontare il mio capo. Perché loro parlavano le cose dure, parlavano le cose che veramente ferivano la mia anima, perché io stavo passando per un momento difficile della mia vita. Loro non sapevano. Il rapporto degli italiani è diverso, perché loro non sono personali. E quello mi metteva in una confusione, perché lo stesso capo che veniva e mi parlava le cose brutte, di una forma brutta, 5 minuti dopo lo trovava nel caffè e lui mi offriva un caffè. Io dicevo, ma cosa sta succedendo? 5 minuti era il mio nemico, adesso vuole essere il mio amico. E pian piano ho riuscito a capire che sono così, che non sono personali. E lì ho cominciato a chiedere allo Spirito Santo, cambia il mio cuore. Tu mi hai portato in questa terra, tu mi hai portato in questa città, tu mi hai portato ai bergamaschi con il scopo di presentare te. Allora, come posso presentare te a loro che non mi piacciono? Cambia il mio cuore. Guarisce questa ferita delle emozioni, tutto questo che mi fa sanguinare in una semplice parola. E sto cambiando. Oggi sono un po' più preparato ad ascoltare. A volte parlano le cose che io tipo, ok, capito? E seguo la mia vita. Tra poco siamo lì a bere un caffè, a parlare di calcio, a parlare
di altre cose. Perché ho sottomesso al controllo del Signore. Perché Lui è l'unico che può cambiare la nostra vita. Romani 8:28 dice: ora sappiamo che tutte le cose cooperano al bene di quelli che amano Dio. Salmo 147 dice: Egli guarisce quelli che hanno un cuore spezzato e faccia le loro ferite. Quindi quando noi stiamo lì con il nostro cuore ferito, Lui è l'unico. Sottolineiamo questa parola. L'unico che può guarire. L'unico che può guarirti di ogni situazione, di quella più semplice come è questa storia che ho raccontato, di quella più profonda che sappiamo che affrontiamo. Spirito Santo, tocca nel cuore della mia moglie di accendere un'aria condizionata, che sto morendo di caldo. Alleluia. Yes. Torniamo. Grazie Spirito Santo, tu sei veramente bravo. Quindi parleremo di 3 punti oggi che ci aiuteranno a vincere o a passare per questo processo che si chiama vita. Perché la nostra vita è un processo, dall'inizio alla fine. È un processo. Il primo, le offese sono inevitabili. Luca 17 dice: è inevitabile che vengano scandali e offese. Come ho detto prima, tutti noi, in un momento della nostra vita, saremo feriti. Saremo delusi, traditi, umiliati, frustrati. Non esiste una vita senza di essa. Non esiste. Quindi dobbiamo avere questa chiarezza nel nostro cuore, perché è un fatto biblico. Il nostro obiettivo non deve essere evitare il dolore, ma imparare a gestirlo, senza permettere che distrugga il nostro cuore, le nostre relazioni e la nostra comunione con Dio. Perché cosa la Bibbia ti insegna? A morire per se stesso. Se io muoio per le mie emozioni, se io muoio per le mie ragioni, Cristo vive in me. E quella accetta che viene nella mia direzione, io sarò, o Cristo sarò quello che mi difenderà. Galati 2, sono stato crocifisso con Cristo. Questa parola è difficile. Crocifisso con Cristo, e non sono più io che vivo, ma Cristo vive in me. Perché ci sono i giorni che noi siamo forti, che la nostra fede trabocca, che la nostra fede è una cosa che niente ti farà male. Che il nemico ti guarda e scappa da lontano. Perché quel giorno tu sei alleluiato. Non lo so se c'è questa parola in italiano. No? Alleluia. Alleluiade è alleluia. Capisci? Ecco. Quel giorno l'inimico perde. Non riesce a fare nulla con te. Ma noi siamo umani. E abbiamo dei giorni
che siamo fragili, che le nostre emozioni sono lì deboli. E è in questi giorni che le parole faranno più male. È in questi giorni in cui le frecce faranno una ferita più profonda. In questi giorni che siamo fragili. E se non curiamo, se non diamo attenzione a questi tipi di ferite, esse iniziano a dominare le nostre emozioni e diventiamo persone amari, persone chiuse. E quando siamo così, noi finiremo a ferire altre persone. Perché un giorno che io sto male e arriva qualcuno e mi fa una domanda, a volte la mia risposta viene da attraverso. E lì scoppia una cosa che non doveva nemmeno esistere. E una delle ferite più difficili da guarire è il tradimento, la rottura di fiducia. E perché? Perché il tradimento succede con una persona vicina. Tu non è tradito per una persona che tu non conosci. Tu non è tradito per una persona che tu non c'è un rapporto più stretto. Allora, il tradimento succede quando la persona è vicina. È una persona che c'è confidenza. È una persona che fa parte della tua vita. Magari una persona che tu condividi le tue emozioni, una persona che tu condividi le tue debolezze. E quando succede questo tradimento, c'è una rottura di fiducia. E quando c'è una rottura di fiducia, tu passa a non credere a nessuno. Tu non credi nelle persone, tu non credi nella Chiesa e tu cominci a non credere nelle promesse che Dio ha per te. Perché ha avuto questa rottura di fiducia. Cominciamo a diffidare, questa parola che stavo cercando, diffidare delle persone e perfino delle promesse di Dio per la tua vita. Efesini 4:31 dice: scompaiano da voi ogni amarezza, indignazione e ira, siate invece benevoli e misericordiosi gli uni agli altri, perdonandovi a vicenda. In questo processo c'è due parole che sono molto importanti: perdono e ravvedimento. Perdono non è un sentimento, è un principio. Io non sento tante volte di perdonare una persona, ma in obbedienza al Gesù io libero il perdono. E quando io faccio questo, io sto liberando la persona e sto mi liberando. O tornando libero anch'io. E dopo che io faccio questo, lo Spirito Santo farà o porterà questa guarigione. E tu vedrai che sarà molto più leggero. Perché quando io ho questa ferita nel mio cuore, io la porto dove vado.
Non importa se io cambio città, paese, nazione, casa, io la porto insieme. E se io la cibo, se io penso, se io voglio fare qualcosa, una vendetta o qualcosa così, diventa grande nel mio cuore. Molto grande. E quanto più grande questa ferita, più difficile la sua guarigione. Il secondo punto. Le ferite possono diventare opportunità. Giacomo 1 dice così: considerate una grande gioia quando venite a trovarvi in prove di vario genere. Genesi 50. Voi avete pensato del male contro di me, ma Dio lo ha trasformato in bene. Quindi Dio prende quella cosa che state facendo così male e trasforma quello in una arma per curare, per guarire altre persone. Perché quando io sono ferito in un'area della mia vita e cerco la guarigione in Gesù, Gesù viene e guarisce il mio cuore. Quando io trovo una persona che sta passando esattamente per quello processo, io posso dire: guarda, io ho passato per questo processo e c'è guarigione. C'è cura, guarigione, la stessa parola. Gesù può fare. Io sono libero, io sono la prova di questo. E quando tu parla di qualcosa che è successo con te, la potenza è molto più grande. La potenza di trasformazione è molto più grande. È per questo che oggi, ad esempio, se la mia figlia Maria Eduarda, che è qua, seduta qua davanti a me, che farà 18 anni quest'anno, se arriva una ragazza della stessa età o un po' più giovane che lei, parlando della difficoltà di scuola, di cultura, di amicizie e tante altre cose, lui può parlare. Lei, scusa figlia mia, lei può parlare. Perché lei ha passato per questa situazione e non è stato facile a lei. Ha dovuto passare anni e anni e anni affinché lo Spirito Santo cominciasse a fare questa guarigione nel suo cuore. È ancora in un processo. Io credo che i nostri figli, quelli che sono venuti dal Brasile, saranno delle armi potentissime, perché potranno parlare agli altri che affronteranno questa situazione, perché non è facile a loro. Noi che siamo adulti, tante volte siamo immersi nelle nostre cose. Lavoro, la chiesa, la casa, e pensiamo che per loro è tutto tranquillo. Invece no. Loro affrontano anche questo tipo di difficoltà. Quindi Dio può usare perfino le circostanze più difficili per rafforzare la nostra fede, la nostra speranza e la fiducia in Lui. Come ho detto prima, quando veniamo feriti, la tendenza umana è chiuderci. Ci isoliamo, piangiamo, proviamo rabbia, desideriamo vendetta e ci allontaniamo di tutti. Ci chiudiamo
in una ostrica, come una ostrica, ostrica, ecco. Grazie. Yes. Ci chiudiamo come una ostrica. Ma è vero. Ma ricordi, il problema non è essere feriti, è rimanere feriti. È rimanere lì in quello stato di ferito, cibando la ferita. Invece, dobbiamo correre da Gesù, piangere ai suoi piedi e consegnarlo le nostre ferite. Parlare a Lui di quello che ti ha fatto male, di com'è il tuo cuore e di desiderare questa guarigione. Perché a volte il processo della guarigione ti porterà a un altro livello di fede. Oggi, quando guardo indietro la mia vita, io vedo che tante ferite che è successo nella mia vita, Dio ha permesso per avere una crescita, per avere una intimità più grande con Lui e per avere una trasformazione di bambino a un guerriero. Perché se vogliamo essere guerriero, dobbiamo lasciare il bambino. E lì tante volte in questa strada succederanno queste cose. Le cicatrici, le ferite. Salmo 34 dice: il Signore è vicino a quelli che hanno un cuore spezzato. Gesù non è venuto soltanto per migliorare la sua vita, è venuto per fare nuove tutte le cose. E quando le nostre ferite vengono guarite da Lui, smettono di essere un motivo di vergogna e diventano strumenti di guarigione. Perché a volte ti porta vergogna quello che è successo. Ti porta paura, ti porta indignazione e tanti altri sentimenti. Ma quando tu sei veramente guarito dal Signore, questi feriti diventano strumenti di guarigione potentissima alle altre persone. Perché il nostro dolore può trasformarsi in testimonianza, reconciliazione, restaurazione e speranza per altre persone. Racconto un'altra testimonianza velocemente. Arrivato a noi in Brasile una coppia. Non mi ricordo se eravamo supervisori, mi sa di sì. E a un certo punto è successo una cosa grave in quella coppia. E noi avevamo una esperienza in quella situazione. E lì, quando sono arrivato da lui, e lui era arrabbiatissimo, deluso, con il suo cuore completamente distrutto. E lui parlava, sanguigno,
Non so se tu già hai parlato con un uomo sanguigno arrabbiato. È pericoloso. È pericoloso. E ho lasciato lui parlare tipo un'ora. Parlava, urlava. Quando lui è finito, io dico: guarda, há guarigione per questo. Há guarigione. Se tu confida nel Signore, há guarigione. E lui mi ha detto: è impossibile. È impossibile. Ma io ho conosciuto una persona che è stata guarito di questa cosa. Io dico: piacere, Alex. Lui non conosceva la mia storia. Io ho raccontato a lui. E lì abbiamo cominciato un percorso con questa coppia. All'inizio difficile, ma oggi, quando guardiamo loro, in Brasile sono responsabili per un ministero di coppia quasi della misura della nostra Chiesa. Hanno una famiglia bellissima. Perché quello che il nemico ha provato di usare contro noi per invergognare il nome di Gesù, Gesù ha trasformato di una forma così bella, così potente, che quando bisogna noi usiamo per benedire altre persone. E tu sai quando tu sai che tu è stato guarito completamente dal Signore? È quando tu guarda una cicatrice. Tu ti ricordi di quello che è successo, ma tu non senti più dolore. È lì che tu sai che sei plenamente guarito. Perché non è che la storia semplicemente è cancellata, deletata della nostra vita. Non è così. Ma Dio guarisce, toglie il dolore e usa la stessa storia per guarire altre persone. E questo è meraviglioso. È meraviglioso. Ma tutto dipende di noi. Della volontà di essere guarito profondamente. Il terzo e ultimo punto. Abbattere i muri e amare di nuovo. Ezechiele 36. Amo questo versetto. Vi darò un cuore nuovo e metterò dentro di voi un spirito nuovo. Alleluia. Leggerò un'altra volta. Vi darò un cuore nuovo e metterò dentro di voi un spirito nuovo. Perché quando siamo feriti, costruiamo dei muri di protezione davanti a noi. Perché noi non vogliamo sentire, non vogliamo soffrire un'altra volta. Quindi creiamo questi muri per proteggerti. No, proteggerci. Yes. Muri emotivi, muri spirituali, per non soffrire un'altra volta la stessa cosa. Però molte volte questi stessi muri impediscono di avere la guarigione, l'amore, la speranza e un nuovo inizio. Perché Gesù sempre vuole guarirci e darti un nuovo inizio.
in ogni area della tua vita. Non c'è una area della tua vita che tu non puoi essere guarito. E forse tu sei stato ferito dalle persone. Forse tu sei stato deluso nella tua stessa famiglia. Forse hai sofferto all'interno della tua chiesa. La chiesa è fatta di umani. Non siamo perfetti. E conosciamo, io credo che ognuno di noi conosce almeno una storia di una persona che è stata ferita dentro della chiesa e si è allontanata. E tante volte questa stessa persona si è allontanata da Dio. Sono i muri di protezione che noi creiamo. Prima Giovanni dice: nell'amore non c'è paura, anzi l'amore perfetto scaccia la paura. Gesù continua a essere amore e continua a essere disposto a restaurarti. Matteo 11: venite a me, voi tutti che siete affaticati e oppressi, io vi darò riposo. Riposo nel Signore. C'è un bel posto di riposo nella presenza del Signore. Enquanto noi riposiamo, Lui guarisce. Enquanto noi, o mentre noi riposiamo, Lui ci insegna. Mentre noi riposiamo, Lui trasforma il nostro carattere. Questo è nostro Dio. Andando alla fine, oggi io voglio farvi un invito. Se tu hai questi muri che tu hai creato per difenderci, abbattilo. Permette a Gesù di guarire ciò che nessuno vede. Deponi ai piedi di Gesù ogni amarezza, ogni offesa, ogni dolore nascosti. Io non lo so quali ferite sta dentro di te, ma oggi può essere il giorno della tua liberazione. Oggi può essere il giorno in cui il tuo dolore smetterà di definirti, perché tante volte il nostro dolore ci definiscono. Tu sei una persona amara, delusa, una persona che non confida in nessuno, perché hai una ferita dentro di te, perché hai qualcosa che sta definendo il tuo carattere, sta definendo la tua forma di agire, perché tu non sei così. Assolutamente no. Dio non ti ha creato per questo. Geremia 30:17. Io ristabilirò la tua salute e guarirò le tue ferite, dichiara il Signore. Forse la vita ti ha lasciato dei segni in te, ma Gesù continua a trasformare le cicatrici in testimonianze. Io voglio chiedere per tu chiudere i tuoi occhi adesso. Questo è un momento veramente tuo e dello Spirito Santo. Quindi io voglio chiedere che tu non ti distraia.
perché come ho detto prima, oggi può essere il giorno della tua liberazione, della tua guarigione. Io non lo so quali ferite hai successo, se Dio già ti ha guarito o meno. Ma lo Spirito Santo è qua oggi. Non permetta che il dolore indurisca il tuo cuore. Non permetta che le ferite ti impediscono di vivere tutto ciò che Dio ha preparato per te. Esiste un nuovo inizio da Dio per te. Mentre tu ascolta questa canzone, questa musica, parla con lo Spirito Santo. Sottomette a Lui le tue ferite. Parla di queste ferite che ha nel tuo cuore. Apri completamente il tuo cuore a Lui. Io credo che Lui ti guarirà oggi. Se bisogna liberare perdono, libera. Se bisogna chiedere perdono a se stessi, fa questo mentre suona questa canzone senza fretta. Sopra quel legno hai scritto il mio futuro. Tu guardi alla croce, vedi tuo figlio e poi guardi me. Mi vedi perfetto, purificato dal sangue. Trono senza vergogna. So che mi hai già perdonato il mio peso a tuo. Verso ai tuoi piedi il mio olio, io lo offro a te. Ti do tutto quello che sono, non c'è nessuno come te. Tu sei più vicino del mio respiro. Sopra quel legno hai scritto il mio futuro. Tu guardi alla croce, vedi tuo figlio e poi guardi me. Se tu hai un desiderio, lasceremo questa canzone un po', ancora un po'. Se tu hai un desiderio che qualcuno dei nostri leader faccia una preghiera per te, nel tuo posto alza la tua mano, senza vergogna, senza paura. Alza la tua mano, che arriverà una persona a te e pregherà. Alleluia, alleluia, alleluia. Sei libera, sei libero per fare questo.
identità. La tua grazia mi copre, mi rende degno di stare con te. Non guardi più ai miei sbagli, io trovo in te la mia identità. La tua grazia mi copre, mi rende degno di stare con te. Non guardi più ai miei sbagli, io trovo in te la mia identità. La tua grazia mi copre, mi rende degno di stare con te. Non guardi più ai miei sbagli, io trovo in te la mia identità. Tu guardi alla croce, vedi tuo figlio e poi guardi me. Mi vedi perfetto, purificato dal sangue suo. Tu guardi alla croce, vedi tuo figlio e poi guardi me. Mi vedi perfetto, purificato dal sangue suo. Guardi alla croce, vedi tuo figlio e poi guardi me. Lo Spirito del Signore e dell'Eterno è su di me, perché l'Eterno mi ha unto per portare una buona notizia agli umili. Mi ha inviato per fasciare quelli che hanno il cuore rotto, per proclamare la libertà a quelli che sono in schiavitù, l'apertura del carcere ai prigionieri, per proclamare l'anno di grazia dell'Eterno e il giorno di vendetta del nostro Dio, per consolare tutti quelli che fanno cordoglio, per dare a quelli che fanno cordoglio in Sion un diadema al posto di cenere, l'odio della gioia al posto di dolore, il mantello della lode al posto di un spirito abbattuto, affinché siano chiamati querce di giustizia, la piantagione dell'Eterno per manifestare la sua gloria. Alleluia. Essi ricostruiranno le antiche rovine, rialzeranno i luoghi desolati nel passato, rinnoveranno le città devastate, i luoghi desolati delle trascorse generazioni. Degli stranieri staranno là a pascolare le vostre greggi, i figli dello straniero saranno i vostri agricoltori, i vostri viticoltori. Alleluia, questo è una promessa del Signore per ognuno di noi. Quando noi sottomettiamo il nostro cuore, quando noi sottomettiamo le nostre emozioni, quando noi sottomettiamo le nostre ferite al Signore, Lui guarisce e noi siamo trasformati in questo che ho letto adesso, in persone che cambieranno altre vite, in persone che ricostruiranno le rovine del passato, perché il Signore usa quello che Lui trasforma. Lui usa le nostre storie che il nemico ha provato di distruggere per fare le cose nuove. Ma tutto questo dipende da noi. Tutto questo dipende dalla nostra volontà, di questo passo di fede, di questo passo di fiducia, di lasciare che il Dio possa trasformare il nostro cuore. Due cose: perdono e il ravvedimento.
perdonare agli altri e perdonare a noi stessi. Amen. Dio vi benedica, che Dio possa bruciare il vostro cuore con questa parola, che questa settimana sia una settimana benedetta e che possiamo approfittare le nostre giorno festivo. Dio benedica a tutti. Voglio